Fammi vedere, Nissho-san. Mostrami come si scrive il mio nome in giapponese. Non vuoi cambiarti prima? Ma hai detto quando saremmo tornati a casa. È vero, hai ragione. Allora, prima di tutto alza il dito. Così? Sì, bravissima. Avvicinati alla finestra e lascia che ti guidi. Prima, una linea orizzontale che rappresenta il cielo. Poi devi iniziare a disegnare un quadrato. Quindi una linea verticale dal cielo verso la terra. E finisci con 4 piccole gocce. Ed ecco Amélie come si scrive a me, il carattere pioggia. Non si vede molto. Sì, invece. Così va meglio? Su, forza, ora andiamo a cambiarci. L'avevo sempre saputo. Ma ora ne ero certa. Ero giapponese.